O Dio Non dovevi andare via Ero bellissima, bellissima Dove vai? Ma che cosa vuoi? Quella volta che chiudavo in San Loro Ero bellissima, bellissima Mettiamo un po' di musica da ginnastica E tutto il giorno che mi salvo da un pianto esterno Vado a letto col pantaloncino dell'Adidas E poi voler Ero bellissima Ero bellissima